Dov'era adesso la maglia? Questa? No, sì, no, sì Sì, sì, la forma di orto, ma è proprio tipo plasma C'è vero mica caldo Pietro, mi sembra che sudi Sto gocciolando, adesso tiro fuori da qua Poi proprio qua, nel posto più umido che potevamo avere No, no, è perché l'abbiamo picchiata Indietro un po' Cacciavite Qua è come la sala operatoria Ruggalo su con il cacciavite che fai prima Dici di no Bravo, basta, a posto, è andata Va bene, va bene, va bene Giro Cosa devo cambiare? Ma sei pazzo? Non si cambia niente dell'original Ma sei matto? Quello che ha funzionato una volta funzionano anche le altre Se invece la cambi, cazzo, metti su quella nuova Vai a salluce, resti a piedi Fatto E di aumentare a doppia anche il pacco No, no, una cinesata Perché ce l'ha andata in dotazione con una Con l'esercito Minchia che sudada ragazzi Grazie a tutti Grazie a tutti